Ci voglio fare un cazzo. Palla 2 ha conquistato da Montichiari. È il suo buon figlio con la palla. Cerca di sfruttare il passaperego. Ancora pergola la palla per Cazzaniga. Passa del Uvo, che la scarica per Infanti, che prova per entrare. E segna. Ora, palla ad Alto Sebino. Un numero 4, che fatica a paleggiare. Ancora cent'anni. Passa a Planezio. Ancora cent'anni. Tiro alla media di Meschino realizzato. Buon figlio. Palla del Uvo. Ancora del Uvo con la palla. Passa Cazzaniga per Pergo sotto, che ora prova l'uno contro uno. e segna appena due punti della sua partita. Truccolo. Prova a penetrare. Scarica, passa sotto a Spatti, che tira e realizza. Tiro forzato, per Spatti. Buon figlio. Finta il tiro. Passa del Uvo. Ora zona di Alto Sebino. Buon figlio. Tiro alla media, ma sbaglia. rimbalza con il stato da cent'anni, che ora conduce contropiede. La passa al numero 10, Meschino, che segna due punti facili. Buon figlio. Passa Infanti. Per De Ruvo. Ancora Infanti, che ora si prende la tripla. e la manda a bersaglio. Cent'anni. Per Planezio. Passaggio intercettato da Infanti, che ora conduce contropiede. La passa a De Ruvo. Ancora Infanti, che segna due punti facili in lay-up. Cinque punti di fila per Infanti. Cent'anni. Passa Meschino. Ancora Meschino. Per Truccolo. Cent'anni. Non sfrutta il blocco. Passa a Meschino, che sbaglia un lay-up facile. E ora Cent'anni commette fallo su De Ruvo. Rimesso per Montichiari. Ora Buon figlio. Alto Sebino, che torna a Uomo. Ancora Buon figlio. Passa sotto per Infanti, che prova uno contro uno. Finita il passaggio e poi la scarica fuori per Cazzaniga. La parla e ritorna a Infanti. Chiama il blocco, ma tira da nove metri e sbaglia. Rimbalzo di Meschino, che la passa a cent'anni. Ancora cent'anni. Cerca di penetrare, ma sbaglia il tiro. E ora Buon figlio cerca di correre. Buon figlio. Passa a Pergo. La De Ruvo. Finita il tiro. Infanti. Ancora Buon figlio. Sotto per Cazzaniga. E ora uno contro uno in post. Ma sbaglia. Riesce a conquistare il rimbalzo offensivo. E a conquistare un fallo. Ora avrà due tiri liberi a disposizione. La sola è la lontra di Moioni. Sbaglia il primo. Non so che hanno già provato. Ma se vuoi ci vuoi fare il secondo, dopo ci vuoi fare il secondo. Buono è il secondo. Non c'è mai cosa, no, ci sono incendito. Truccolo. Per Planezio. Infanti tocca palla, ma per l'arbitro commette fallo. Primo fallo della partita per Infanti. Sto agenditere poi, quando riesco, ritornano a girare. A fine partita, un po' sì. A fine partita, un po' sì. Rimessa fidata a Truccolo. Meschino. La riconsegna a Truccolo. Ora raddoppio del Montichiari. Truccolo in difficoltà. Scarica a Planezio, che non riesce a controllare il passaggio. Deruvo. In contropiede, segna due punti. Truccolo. Per cent'anni. Deruvo commette fallo su Planezio. Messo per Alto Sebino. Planezio. Per Meschino. Ora palla fidata a Cent'anni. Cent'anni. Scarica Meschino, che tira a tre. Ma sbaglia. Rimbalzo conquistato a Infanti. Che ora cerca di rallentare. Con Infanti. Per Cazzaniga. Per Pergo. Che sbaglia. Gran passaggio di Cazzaniga. Non sfruttato da Pergo. Truccolo. Cerca di pentrare. Scarica. A spatti. Ma era col piede fuori. E la palla. Gustavo Montichiari. Minuto chiamato dall'Alto Sebino. Buon now orzo. Buon now orzo. Buon now orzo. No, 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 no. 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 No, no. No, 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 no, no.